eh sì amore ora io ricordo che siamo stati qui prendi prendi mascherine mascherine la seconda ragazza perché lei ha perso scopo una scuola che cosa facciamo andiamo ad un'altra parte qui non c'è tu non vuoi andare bar perché è arrivato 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 amore va bene va bene prendi qua se tu pensi che costa meno un'altra ragazza ha perso le scarpe grazie a voi prego tutti state attenti non perdere scarpe e dopo troppo difficile camminare avanti l'ho preso grande perché a metà me l'avevo solo io aspetta io vi faccio vedere cosa lui ha preso l'hai preso grande mattina lui beve tutto chi vuole who wants e capello ma oggi oggi è molto calmo calmo calmissimo mi sembra io aggiunto inglese e italiano oops e e i want help ted brillissimo without sun without sun brillissimo basta chiacchiare we want a little seat tu vuoi sedere not l'ombra solo l'ombra va bene cerca ombra io vorrei un po' sit tu vuoi mi sembra laggiù c'è l'ombra se tu mi ha detto proviamo caffè in bar ma tu non mi ha detto amore mio amorino per te non esiste caffè per te esiste un litro un litro acqua di acqua ma per te esiste qualcosa per esempio per sedersi eh sì per sedersi ma dopo io allora francese aspettiamo avanti avanti eeeh è sorso è una pia e chiamano pure il ping della pace eeeh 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 Grazie a tutti. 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 Non c'è fila per entrare. Today we have... It's very, very... E lui non ne vede. Andiamo, amore. Mamma mia. Amore, andiamo, andiamo, dai. Aspetta. Provo a fare segnale, ma... Non sono riuscita.